Mi lancio il primo pallone della giornata Non scelgo da che parte Guarda qua, guarda qua Mi lancio un altro pallone Così faccio vedere che non sa Lancio per un altro Ok, vedo Io devo lanciare tutto il giorno Ma voglio sentire un po' di casino Non scelgo da che parte Non scelgo da che parte Non scelgo da che parte In questa prossima finale E' qua Come bisogna fare Fatevi una foto Andate sulla pagina Facebook Io mando una serie a 3.000 Il primo che costerà la propria foto Noi E qua abbiamo il cielo Vado Vado Grazie ragazzi Grazie ragazzi Complimenti Grazie a te Grazie a te E noi continuiamo a trasmettere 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 Grazie a tutti.